Ci troviamo in Piemonte, precisamente a Torino, città della nobiltà borghese. Grazie per la visione! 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 Ma il turismo spero che arrivi perché la città offre tanto, quindi secondo me già le bellezze della città dovrebbero essere uno stimolo, un richiamo per tutti. Quello che non va, non va dappertutto, secondo me la violenza, i pericoli, il futuro che prepariamo a questi bimbi, ma non è solo in Torino, secondo me è un problema tra virgolette un po' di tutte le città, quindi non so se sia solo nostro, io spero di no, nel senso che non sia solo una pecca della nostra città. Il turismo? Secondo me è già migliorato comunque dal 2006, perché la domenica tutta questa gente in giro non si trovava, per cui secondo me ha già fatto tanto, fare di più, non lo so, più che tenere musei aperti, piuttosto che bar e negozi, secondo me è l'unica, Torino è questa qua, per cui... Quindi secondo te le Olimpiadi hanno portato un maggior flusso di turismo in una città comunque meravigliosa? Sì, sicuramente sì, ci sono anche più stranieri, se ne vedono molti di più, prima non c'erano, di questo ne sono sicura. Studi qua, lavori qua? Università. Cosa fai di bello? Psicologia, provincia di Alessandria. Com'è il mondo dell'università qui a Torino? Una buonissima università, molto organizzata per psicologia, poi altre università non lo so, perché io sto in centro, invece è Politecnico, veramente, sto in centro e via verde, Politecnico non lo so, niente, zero. No, pensavo al Politecnico, perché so che il Politecnico di Torino è molto rinomato. Io non sono torinese, abito a Torino da tanti anni, ma non sono torinese, però a Torino mi piace. È originaria di? Romagna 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 Of the tone the skin is living in And there's a million voices And there's a million voices To tell you what you should be thinking soon You better super up Or just a second We're seven seconds away Or just as long as I stay I'll be waiting It's not a second We're seven seconds away Or just as long as I stay I'll be waiting It's not a second We're seven seconds away Or just as long as I stay I'll be waiting It's not a second It's not a second We're seven seconds away Or just as long as I stay I'll be waiting It's not a second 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 It's not a second